Libro Ragioniamo facendo uso delle scritture, pubblicazione edita dai testimoni di Geova, dall'organizzazione della società Torre di Guardia, 1986, alla voce Geova, nome personale che il solo vero Dio si è dato da se stesso. Dizionario biblico Descè, 1964, a pagina 572, alla voce Geova. Barbarismo che ha la sua origine nella proibizione fatta ad ogni giudeo di pronunciare la parola sacra, il nome sacro Yahweh. All'origine la Bibbia non comportava che delle consonanti. Il tetragramma sacro era dunque formato da Y, H, W, H. Quando il lettore lo incontrava nel testo, egli doveva leggere Adonai, Signore. Quando i masoreti vocalizzarono il sacro testo, essi misero, a fianco alle consonanti di Y, H, W, H, le vocali di Adonai. Secondo la loro vocalizzazione, tuttavia, non fu una A, ma una E breve che introdussero a fianco la consonante Y. Così si ebbe Yeova o Geova. Enciclopedia Petila Russa, a colori, 1989, pagina 1389, alla voce Jeova. Pronuncia inesatta del nome di Yahweh. Webster Collegate Dictionary. Geova Trascrizione errata dell'ebraico Yahweh. Webster Third New International Dictionary. Geova Traslitterazione cristiana del tetragramma è riconosciuta per lungo tempo da molti cristiani come la riproduzione autentica del sacro nome di Dio, ma riconosciuta ora come una forma ibrida tardiva mai utilizzata dai giudei. Enciclopedia Britannica. Geova Errore tra i cristiani. Essa proviene dalla combinazione delle consonanti di Y, H, W, H, con le vocali di Adonai. New Catholic Encyclopedia. Nuova Enciclopedia Cattolica. Geova Forma sbagliata del nome divino Yahweh. Universal Jewish Encyclopedia. Enciclopedia universale ebraica. Geova Pronuncia sbagliata del tetragramma o del nome di Dio. Nelle quattro lettere Yod, He, Vab, He. Il termine Geova è di conseguenza una cattiva lettura per la quale non esiste alcuna legittimità e che non ha alcun senso in ebraico. Jewish Encyclopedia. Jewish Encyclopedia. Geova Pronuncia sbagliata dell'ebraico Y, H, W, H, il nome di Dio. Questa pronuncia è grammaticalmente impossibile. La forma Geova è un'impossibilità filologica. New Schaff Herzog Encyclopedia. Geova. Forma sbagliata del nome divino dell'iddio dell'alleanza di Israele. Interpreter's Dictionary of the Bible. Geova. Forma artificiale del nome divino. Enciclopedia internazionale. Geova. Vocali di una parola con le consonanti di un'altra e lette erratamente. Merit Student Encyclopedia. Geova. Ricostruzione inesatta del nome del Dio dell'Antico Testamento. Vocabolario di teologia biblica. Serf. 1981. Pagina 1390. I giudei cessarono di pronunciare il nome di Yahweh. Continuarono a scrivere le quattro consonanti del tetragramma sacro, ma intercalando le vocali di un nome che essi pronunciavano al posto di Yahweh, cioè Adonai, Signore. Queste vocali, A, O, E, trascritte E, O, A, hanno dato la forma puramente artificiale Geova. Enciclopedia giudaica di Gerusalemme, volume 7, pagina 680. Geova. Quando i teologi cristiani d'Europa cominciarono a studiare l'ebraico, non compresero quello che ciò significava veramente, e introdussero il nome ibrido Geova. Nuovo dizionario biblico Emmaus, 1961, pagina 371. Geova. Pronuncia sbagliata del tetragramma ebraico Y-H-W-H, uno dei nomi di Dio. Dizionario enciclopedico universale Sansoni, pagina 816. Geova. Italianizzazione di Jeova. Erronea lettura di Yahweh. Quindi, ricapitolando, barbarismo, pronuncia inesatta, trascrizione errata, forma ibrida, errore, forma sbagliata, pronuncia sbagliata, forma artificiale, vocali di una parola con un'altra con le consonanti di un'altra, lette erratamente, ricostruzione inesatta, forma puramente artificiale, nome ibrido, pronuncia sbagliata, grossolano errore, erronea lettura. Ricordiamo la definizione che invece fa il libro Ragioniamo, facendo uso delle scritture, edito dai testimoni di Geova, sotto la voce Geova. Nome personale che il solo vero Dio s'è dato da se stesso. Vi ringrazio e buona riflessione a tutti.